Bella a tutti i miei slimes, qui Alb, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare High All Night di Rico PMF e Razer Ra. L'ho detto all'inglese, forse Rico PMF, io non lo conoscevo proprio, ma indovinate un po', stiamo avendo a che fare ancora una volta con un rapper di Nuova Sardegna, incredibile. Io pensavo di averli già, come dire, inquadrati tutti e sapevo chi erano, però ogni volta ne esce uno nuovo e in realtà Rico è anche il più giovane del collettivo in quanto è un rapper classe 2001 e viene da Sassari. Proprio recentemente è uscito il suo EP 079 Sam's Vibes. Oggi ci andiamo ad ascoltare appunto una canzone estratta e così come insomma avete visto già dal featuring c'è Razer Ra, che invece è stata l'ultima reaction a tema Nuova Sardegna. Abbiamo ascoltato Cheese and Reds e vi lascio il link in descrizione. Comunque, così come Razer Ra, così come abbiamo visto anche in Fraci, lui si rifà molto al sound americano, chiaramente cercando di metterci qualcosa di suo per non fare un copia incolla. Anche in questo caso non avevo mai ascoltato nulla di suo, quindi direi di andare anche dritti al sodo con questa canzone High All Night e poi ne parliamo e ci facciamo un'idea. Come al solito, prima di cominciare, mi piace, commento, se non lo siete mi raccomando iscrivetevi al canale e detto questo direi che possiamo anche iniziare. Ok, Prisoner ha prodotto anche tutto l'EP. Ok. Questo come chisce come qua. Senza freni sotto i piedi la mia baby vuole viaggiare so high, ha bisogno di un break. High all night. Il suo essere juicy baby all right. Fumando erba in studio call me or dog. Mille problemi. Razer ha spaccato. Fai la foto come sto calzando bene queste one. Come me sono tutti. Ok. Ho la testa solamente sopra di India. Penso solamente a fare bowling con ogni mia da. Molto carina, mi è piaciuta, partire dalla produzione che è un beat coprod tra Prisoner, che come dicevo prima è stata la persona insomma che ha prodotto tutto l'EP, e Ferro, che in realtà forse è un nome che anche a livello un pochino più mainstream è più famoso, perché se non sbaglio è lo stesso che ha collaborato con Madman, vabbè, una serie di rapper. Devo dire che come duo Rico e Razer hanno funzionato molto bene, perché Razer ha aggiunto quelle linee melodiche e quelle parti musicali che appunto hanno aiutato la canzone nel suo complesso a suonare bene, mentre Rico ha portato la parte più rap alla canzone e infatti diciamo che la sua strofa è rappata molto bene e si vede che forse tecnicamente è un passo avanti a Razer Ra, che invece a sua volta dal punto di vista di melodie proprio del sound totale è un pochino più pulito. Poi come abbiamo avuto modo di vedere anche in altre canzoni proprio di Prace e di Razer Ra, questi riferimenti alla costa e di conseguenza proprio alla Sardegna sono sempre presenti e diciamo che aiutano proprio a creare il loro immaginario. Per il resto la canzone è qualcosa di molto easy a livello, cioè proprio una canzone chill, appunto anche il nome High All Night, stare alto tutta la notte, e stare alto in americano è uno slang che si usa per stare fatto ed essenzialmente la canzone parla di questo, anche forse a tratti un po' love song, però insomma un pezzo molto easy in cui penso che entrambi si siano divertiti a farlo. Ma tra l'altro credo di aver scoperto per cosa sta PMF, Power Money Family, perché ora ho visto che ha fatto uscire un progetto nel 2021 che si chiama proprio così, quindi immagino che questo sia il significato del suo acronimo. Vabbè, io in realtà non ho neanche troppissimo da dire, perché quando poi le canzoni mi piacciono parlo degli aspetti positivi, però in realtà qua di negativo non c'è pressoché nulla. Forse se posso permettermi di fare una critica rispetto agli altri pezzi che ho sentito comunque della Nuova Sardegna, questo direi che è un pochino, un filino più generico, perché comunque ora sto rileggendo tutto il testo, ci sono comunque espressioni che già abbiamo sentito tante volte da parte anche di altri rapper italiani, di altri emergenti, quindi forse in sto caso solo questa è la piccola critica che posso fare, ma magari è semplicemente un caso che questa canzone sia così, anche perché è un pezzo, ripeto, molto leggero e quindi ci sta. Comunque poco da dire, perché questi ragazzi alla fine si stanno sbattendo e stanno cercando di fare qualcosa insomma in grande, stanno cercando di portare la Sardegna anche magari all'interno proprio della scena italiana, quindi secondo me meritano rispetto solo per questo. Detto questo, non mi resta che chiedervi voi cosa ne pensate, lo conoscevate Rico, avete ascoltato il suo EP, che cosa ne pensate di questa canzone di Razer Ra, di Nuova Sardegna in generale? Mi raccomando, lasciatemi un commento qui sotto. Se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste mi raccomando iscrivetevi al canale, se lo siete già attivate la campanellina così ogni volta che esce un video vi arriva la notifica. Qui sotto in descrizione trovate tutti i miei social, tutte le mie playlist, il gruppo Telegram, quindi mi raccomando passate dai link in descrizione, condividete questo video con quanta più gente volete e potete, noi ci vediamo ad un prossimo slap.